Buonasera, ben trovati a questo appuntamento di Focus TG. I 3 aeroporti del Veneto naturalmente stanno attuando tutte le procedure per il coronavirus con tutto quello che ne consegue. Insomma, in parte c'è doverosa attenzione, qualcuno è preoccupato, non c'è nessun panico in questo momento neppure in Cina, anche se evidentemente tutte le misure messe in azione nel paese asiatico stanno indicando che l'attenzione è assolutamente massima perché l'epidemia si contenga il più possibile. A livello di mascherine ci sono spesso passeggeri che le indossano. Negli ultimi giorni sì, abbiamo verificato che ce ne sono più in abbondanza, sicuramente. Sì, si vedono un po' di più e fanno effetto. Io sono diretto in Bulgaria, a Sofia. E abbiamo le mascherine nella zainetta, appena arriviamo lì le useremo. Non ci sono voli diretti con la Cina in aeroporto a Treviso, ma i viaggi internazionali non mancano e nemmeno i passeggeri orientali, come questa ragazza proveniente dall'estremo oriente. Sì, I'm from Singapore. È lei stessa a spiegarci come a Singapore le misure d'allerta siano elevate e di come sia arrivata a Treviso attraverso diversi scali. E a proposito di questo, da SAVE, la società degli aeroporti, chiariscono come i controlli sanitari vengano effettuati da protocollo di sicurezza solo in quelli collegati direttamente con la Cina. Voli diretti che non ci sono al Canova di Treviso, ma nemmeno al Marco Polo di Venezia, dove gli snodi di riferimento restano, tra gli altri, Zurigo, Dubai, Francoforte. Tra gli arrivi e le partenze, i nastri e i controlli di routine non c'è paura, piuttosto si parla di prevenzione. Sicuramente quello di lavarsi le mani e di fare attenzione al contatto ravvicinato con altre persone, soprattutto per la trasmissione, insomma, dal punto di vista respiratorio. Un po' di attenzione bisogna, in ogni caso qualche precauzione bisogna prenderle. Sono sempre cose che sembrano lontane ma che alla fine potrebbero essere dietro l'angolo. E di prevenzione parla anche la ragazza con la mascherina. Non sono preoccupata, ci dice, ma prevenire, sembra banale dirlo, è meglio che curare. Generally, I'm not really afraid. Insomma, una mascherina si risolve, perché non metterla, diceva questa ragazza. Nel frattempo anche l'ambasciata italiana a Pechino rassicura sulle condizioni di salute della studentessa veneziana, attualmente diciamo così in quarantena perché si trova proprio nell'epicentro della città dove si è sviluppato il virus stesso. È massima allerta anche in Veneto per il coronavirus, epidemia che dalla Cina, da dove si è diffusa, ha già causato 26 morti con 860 casi accertati e più di 1000 quelli sospetti. Noi siamo assolutamente col sistema allertato, questo è poco ma sicuro, come accade sempre in occasione di epidemie, di pandemie o di zoonosi che possono colpire il nostro paese. E nel frattempo l'ambasciata d'Italia a Pechino è in costante contatto con tutti i connazionali presenti a Wuhan, inclusa l'unica veneta tra le persone che le autorità cinesi stanno tenendo in quarantena appunto nella stessa città, epicentro della diffusione del coronavirus. La studentessa veneziana Petra Vidali, 24 anni, che nuovamente interpellata, conferma di stare bene. Anche in Veneto già attivata, secondo disposizioni ministeriali, la task force con il protocollo da seguire di fronte a casi sospetti che vanno segnalati immediatamente entro le 24 ore dalla rilevazione. Noi abbiamo già un team al lavoro, c'è da dire che la partita del virus è una partita ancora molto, molto da scandagliare e anche per certi aspetti anche ignota, visto e considerato che ancora non si conosce l'eziologia, non si capisce da dove è partito questo virus, o meglio qualcuno lo può immaginare. Un'importante ricerca dell'Università di Padova svela che tra PFAS e malattie cardiovascolari c'è sicuramente una relazione. E ricordiamo, PFAS significa problemi alla falda acquifera in varie zone delle province di Vicenza e anche di Padova.
I PFAS alterano la coagulazione del sangue. È stato individuato il legame tra inquinamento da PFAS e malattie cardiovascolari. Una ricerca dell'Università di Padova infatti ha scoperto che questi inquinanti possono attivare le piastrine, rendendole più suscettibili alla coagulazione e predisponendo ad un aumento del rischio cardiovascolare. Noi abbiamo visto che le piastrine catturano i PFAS, le membrane delle piastrine legano questi PFAS a concentrazioni molto elevate. E questo legame porta poi ad una disfunzione delle stesse che le rende più pronte a coagulare. La ricerca pubblicata su una famosa rivista scientifica è partita dallo studio di popolazioni esposte ai PFAS e dalle osservazioni del Servizio Epidemiologico Regionale Veneto che indicano un aumento del rischio cardiovascolare associato ai PFAS, le sostanze chimiche riversate dall'azienda Miteni che hanno inquinato la falda acquifera della zona compresa tra le province di Vicenza, Padova e Verona. Il risultato è stato ottenuto prima in vitro e poi confermato grazie ai test su 78 persone con diversi livelli di esposizione ai PFAS. La coagulazione del sangue può essere in qualche modo incrementata da condizioni note, dette come fattori di rischio, l'obesità, il diabete, l'ipertensione. E noi abbiamo visto che se i PFAS in qualche modo agiscono su piastrine che sono già, come dire, pronte a reagire, a dare un'attivazione delle stesse, quindi ad accelerare i processi coagulativi, verosimilmente possono essere la causa dell'accelerazione di questi fenomeni. Lo scopo di questo studio è di scoprire i meccanismi attraverso i quali queste sostanze determinano le varie patologie. Se noi riusciamo a capire bene i meccanismi, si aprono delle prospettive di intervento, di prevenzione, che non è soltanto ambientale, cioè quella di eliminare i PFAS dall'ambiente, che è cosa chiaramente obbligatoria, ma siccome questi PFAS quando ci sono perdurano per molto tempo, bisogna anche cercare di rimediare in qualche modo ai danni che questi poi riescono a provocare nell'organismo. Gli investigatori stanno ancora cercando il corpo di Samira, la mamma di Stanghella, scomparsa dal 12 ottobre scorso. I carabinieri in particolare si sono concentrati nelle campagne di Carmignano Sant'Urbano e oggi a Rovigo l'interrogatorio di convalida per il marito Mohamed. Cani molecolari, georadar e sommozzatori. Le ricerche del corpo di Samira El-Attar si sono spostate nell'area adiacente al fiume Frassine a Carmignano Sant'Urbano, a pochi chilometri da Stanghella, dove la donna viveva con il marito Mohamed, sospettato numero 1 del suo omicidio e occultamento di cadavere. I carabinieri hanno deciso di perlustrare la zona, in particolare un terreno, perché lì spesso era stato notato Mohamed Barbri e dove non era mai stato possibile effettuare prima delle ricerche a causa della presenza della neve. E mentre si cercava il corpo di Samira in tribunale a Rovigo, il marito veniva interrogato. Mohamed, fuggito il 1 di gennaio in Spagna dopo l'estradizione e il rimpatrio, era stato portato in carcere a San Vittore a Milano e trasferito giovedì sera in quello di Rovigo. Portato in tribunale davanti al giudice per le indagini preliminari per l'interrogatorio di garanzia, Mohamed si è avvalso della facoltà di non rispondere, limitandosi a dichiarare la propria innocenza. Durante l'incontro con il giudice, Mohamed era accompagnato dal suo avvocato, a cui ha chiesto spiegazioni del motivo dell'arresto, negando di essere mai stato nei campi di Stanghella la notte della scomparsa di Samira. Il 40enne marocchino era convinto di ritornare nella sua casa di Stanghella dopo la fuga in Spagna. A suo dire era già pronto per rientrare in Italia quando venne fermato, tanto vero che lui dice che quando venne fermato aveva in tasca un biglietto per il rientro in Italia che aveva acquistato 2 ore prima e che quando venne fermato dalla polizia spagnola si trova in stazione proprio per salire sull'autobus che lo avrebbe ricondotto in Italia in maniera del tutto spontanea. Mohamed ha mostrato proprio il biglietto di ritorno con il Flixbus dalla Spagna all'Italia e un volantino scritto in lingua spagnola con la foto della moglie e la richiesta di aiuto nelle ricerche. Tra le altre notizie di cronaca, il ritrovamento di un cadavere sul Brenta dopo la pausa.
Nel tardo pomeriggio un gruppo di operai che stava lavorando vicino al Brenta a Vigonza ha trovato un cadavere che riafforava dall'acqua. Immediatamente sul posto sono arrivati i carabinieri che hanno recuperato la salma. Poche ancora le informazioni, quasi sicuramente si tratta del corpo di una donna giovane. Da una prima ispezione pare che il cadavere sia rimasto in acqua molto tempo, circa 3 mesi. Al momento non sono stati riscontrati segni di violenza e gli inquirenti sembrano propendere per il suicidio, ma nessuna pista ovviamente è esclusa e solo un più approfondito esame autoptico potrà svelare qualche cosa. La donna non è ancora stata identificata. Tra le ipotesi è che si possa trattare di una persona scomparsa da qualche mese da un comune della cintura urbana. E invece parliamo di autonomia. Il professor Bertolissi è sicuramente stato, diciamo così, il papà dell'iniziativa autonomista della Regione Veneto dal punto di vista tecnico. Ha molti dubbi sulla tempistica, sulla bontà del tavolo del ministro Boccia e soprattutto sul fatto che vengano considerate le volontà dei cittadini del Veneto. Il testo dell'autonomia è pronto, è sul tavolo del Consiglio dei Ministri e sarà sicuramente uno dei temi del confronto di maggioranza che faremo con il Presidente Conte a fine mese. Poi toccherà al Parlamento intervenire per migliorare il testo. Così il Ministro per gli Affari Regionali e le Autonomie, Francesco Boccia. Intanto però il counter avanza inesorabile e i veneti continuano ad aspettare. Chi come il professor Mario Bertolissi, costituzionalista, sin dal primo giorno si è occupato di redigere il testo dell'autonomia, oggi, componente della Commissione Boccia, non nasconde le sue perplessità e gli si chiede quali saranno le prossime scadenze. Risponde così. Le do i numeri del lotto, che è più probabile che vinca il lotto che non io indovini, su quali possono essere delle date. Dunque la strada dell'autonomia sembra tutt'altro che in discesa. I lavori sono in corso, spiega il professor Bertolissi. Ci sono note e appunti che si stanno formulando a margine della bozza della legge quadro. Starò attento, non tanto per vigilare su quello che viene fatto, quanto per esprimere il mio punto di vista e lasciare traccia negli atti della Commissione del pensiero che concorda oppure no, cercando anche di mettere in evidenza i retropensieri. È ormai di dominio pubblico, continua ancora il professore, che il fatto che qui ci sia stato il referendum sia assolutamente irrilevante. Il Parlamento non tiene conto nel modo più assoluto di quello che può manifestarsi all'interno della società e se lo fa apparentemente interessandosi. Oserei dire che la cosa più grave è che non è neanche in malafede, è in buona fede. Questo atteggiamento, aggiunge il costituzionalista, non riguarda solo l'autonomia ma altri temi. La cosa più grave che trovo non è tanto nelle non risposte in sé per sé oppure nel fatto che si pensi di rispondere in un certo particolare modo, quando si dà l'impressione che a loro non freghi assolutamente nulla del fatto che qui si siano manifestati certe attese. Parliamo del settore fenomeni, possiamo sicuramente classificarlo così, il personaggio che per far colpo sulle donne, per rimorchiarle, ha rubato l'identità a una persona, ma è andato a rubare l'identità a un poliziotto. Lo chiamano il fascino della divisa. Deve aver pensato a questo il 62enne Rodigino che per mesi ha rubato l'identità ad un poliziotto per far colpo sulle donne. L'uomo, indagato dalla Digos e dalla Polizia Postale di Padova, su Facebook si fingeva appartenente alla Polizia di Stato per adescare donne su internet e invitarle ad incontri sessuali. Nel suo profilo Facebook aveva sostituito il suo volto con quello di un agente veramente in servizio e per rendere ancora più credibile la sua messa in scena aveva postato numerose foto di auto della polizia e di armi sequestrate proprio per ingannare le donne che gli chiedevano informazioni. L'indagine è cominciata quando alla questura è giunto un esposto anonimo che spiegava come l'uomo si qualificasse come agente della questura di Padova. Nell'esposto inoltre si raccontava anche di come il finto poliziotto indicasse circoli privati per incontri a sfondo sessuale e di come lui avesse fatto anche da DJ in queste discoteche. I poliziotti, quelli veri, questa volta, dopo una breve indagine, sono andati a perquisire la casa del 62enne Rodigino, che si è giustificato dicendo di aver usato questo stratagemma per far colpo sulle signore. Sequestrati computer e cellulari, sono in corso indagini per ricostruire le relazioni dell'uomo sul web e mettere in guardia le eventuali vittime del raggiro.
Avevamo già visto purtroppo casi conclamati di caporalato nelle campagne del Veneto, qui ci risiamo, questa volta le campagne nel Veronese. Erano costretti a turni massacranti, nessuna forma previdenziale, poi le minacce anche di violenza fisica e di decurtazione della paga giornaliera che di rado raggiungeva i 5 euro all'ora, rigorosamente in nero. Una vita d'inferno, quella di una ventina di richiedenti asilo provenienti dal Nord Africa, sfruttati nelle campagne veronesi da un'organizzazione dedita al caporalato. Tra le persone arrestate dai carabinieri del capoluogo si tratta dei 2 titolari di un'agenzia di servizi e di un reclutatore che cercava la manodopera nei vari centri di accoglienza della provincia. I richiedenti asilo venivano impiegati in 5 aziende agricole dell'area, braccia a bassissimo costo, senza tutele né pretese, in un clima di costante sopraffazione. Questo è quello che emerge dall'operazione. L'indagine è stata portata avanti dai militari di Verona con il supporto dei colleghi nel nucleo Tutela per il Lavoro. Gli indagati sono accusati di associazione per delinquere finalizzata all'intermediazione illecita e sfruttamento del lavoro, eppure al favoreggiamento della permanenza illecita sul territorio nazionale di cittadini extracomunitari. Resta da capire se gli imprenditori agricoli committenti fossero a conoscenza delle reali condizioni di vita dei lavoratori. Anche per loro potrebbero esserci conseguenze giudiziarie. Dopo la pausa parleremo del Bomba Day a Venezia, a Marghera per la precisione. Ed eccoci al Bomba Day del 2 febbraio, ossia di domenica 2 febbraio, dopo il ritrovamento di un ordigno di 500 libbre in via Ferraris a Marghera, un ordigno naturalmente della Seconda Guerra Mondiale. In attesa dell'emanazione prevista per i primi giorni della settimana prossima di un'ordinanza ad hoc, sono stati definiti gli orari delle principali operazioni che riguardano la popolazione residente compresa nel raggio, per la precisione, di 1816 metri, da dove è stata appunto ritrovata la bomba. Nella giornata di domenica 2 febbraio lo sgombero sarà dalle 6 alle 7:30 del mattino. Punto di raccolta il Palasport Tagliercio, blocco della viabilità ferroviaria, terrestre e acquea, sia pubblica che privata, dalle 7:30 fino al termine delle operazioni. Il divieto di sorvolo sarà emanato con un apposito notam. Presentato anche l'elenco delle vie, relativi civici, con una previsione di coinvolgimento di circa 3.500 persone. Speciali misure saranno prese per le persone allettate, con ridotta mobilità o che necessitano di particolari ausili d'intesa con le autorità mediche. Le operazioni di evacuazione riguarderanno anche 6 strutture alberghiere ed un campeggio che mi immagino non pienissimo in questo momento, ma non si sa mai. Intanto invece il piano per le infrastrutture per i mondiali 2021, ma anche per le ancora più grandi Olimpiadi del 2016, ha il via libera per i cantieri stradali, mentre si allungano i tempi purtroppo per il treno delle Dolomiti e quindi è immediata la polemica. Entro la fine del 2020 e quindi per i mondiali del 2021 in stazione a Belluno arriverà il primo treno elettrico, ma l'obiettivo dichiarato per le Olimpiadi del 2026 è quello di completare l'elettrificazione fino a Calalzo. Il treno delle Dolomiti, e cioè l'anello dolomitico ferroviario che collegherebbe Calalzo con Cortina e Bolzano e Feltre con la Valsugana e Trento, per ora resta un sogno perché fino ad ora il territorio, come ha già denunciato l'assessore regionale De Berti, non ha trovato un'intesa sul tracciato su cui l'ingegner Moroder, incaricato dalla Regione Veneto, dovrà fare i suoi approfondimenti. Fino a qualche giorno fa erano 3 i progetti presentati, ora se ne è aggiunto un quarto ed è stato la goccia che ha fatto traboccare il vaso. Io credo che noi dobbiamo fare un salto di qualità tutti assieme, come legislatore nazionale e regionale dobbiamo avere la capacità di entrare in connessione con i territori per decidere un tracciato, non possiamo essere spettatori di queste dinamiche. Col cerino in mano è rimasto il presidente della provincia, accusato di essersi comportato da mero passacarte. Sono stato criticato per non avere scelto, ma per farlo bisogna avere in mano studi e ricerche. Tradotto, inutile addossare responsabilità se fino ad ora nessuno ha detto se il treno delle Dolomiti sarà un vero e proprio mezzo di collegamento con l'alta velocità del Brennero e con le province di Trento e Bolzano o sarà solo un mero trenino turistico. E per ora quel treno resta solo scritto nel libro dei sogni. È un sogno, ma secondo me è una prospettiva di sviluppo che vedrà i prossimi 15-20 anni, è una prospettiva di sviluppo molto importante per il territorio della nostra provincia.
Via libera invece sul fronte della viabilità, l'imminente avvio dei lavori di ammodernamento della 51 di Alemagna all'altezza di Longarone. Giovedì in proposito si è tenuta una riunione in prefettura alla presenza di ANAS, che ha illustrato il cronoprogramma dei lavori e le misure assunte per ridurre i disagi. In previsione delle finali di Coppa del Mondo di sci il prossimo marzo a Cortina, in fase di definizione il piano di sicurezza dell'evento, all'interno del quale saranno previste anche specifiche misure attinenti alla viabilità. È stato preso l'uomo fantasma che si aggirava per le calli di Venezia con un coltello, naturalmente terrorizzando le persone che incontrava, ma siccome è un fantasma all'italiana è stato preso ed è stato anche subito liberato. Con continue pattuglie sia in Borghese che in divisa che operano nel territorio, e quindi dalla descrizione, dalle foto che erano state messe in giro, insomma non ci è voluto molto, con un po' di attività investigative e di osservazione a individuare il responsabile. Si aggirava fra le calli di Venezia con un coltello, terrorizzando i passanti, e dopo un'intensa attività investigativa i poliziotti del commissariato San Marco e delle Volanti Lagunari hanno individuato il 30enne kosovaro soprannominato il Fantasma. In zona Calle Contarini, Sestiere Dorsoduro. Alla vista degli agenti lui ha chinato il capo e accelerato il passo, tentando di dileguarsi, ma è stato bloccato. Bastano un po' di dati, un po' di capacità investigativa, anche un po' di vecchi metodi, nel senso intendo di poliziotti che sanno osservare il territorio, che sanno memorizzare le persone, insomma un'investigazione un po' più tradizionale che in questi casi porta i suoi frutti. È stato denunciato perché naturalmente era in possesso di un coltello. Tra l'altro abbiamo ritrovato anche sostanze stupefacenti, è stato denunciato, adesso è rimesso in libertà, però stiamo facendo ulteriori accertamenti per vedere la sua posizione, per vedere di attuare alcune iniziative di natura amministrativa, trattandosi di persona soggetta comunque a autorizzazioni per risiedere nel territorio nazionale. Sappiamo chi è e quindi è monitorato. Il questore vuole lanciare un messaggio alla cittadinanza. Ancora una volta trasmettiamo un messaggio tranquillizzante, tenendo presente che comunque il contesto della laguna è un contesto molto controllabile. Questo lo dico proprio come messaggio ai cittadini, che è una realtà per il suo territorio e per la sua conformazione che si presta molto a un reale controllo da parte delle forze dell'ordine. Culturaveneto.it, questa è la regione sicuramente della grande bellezza, quella vera, la cultura in Veneto per un portale accessibile a chiunque. È stato presentato oggi alla presenza del governatore Zaia. Milioni di dati che vogliono raccogliere tutte le ricchezze che ci sono nel nostro territorio da un punto di vista artistico, culturale, di eventi e di iniziative. Sarà per i cittadini, per chi voglia fruire di questo patrimonio, uno strumento molto utile e importante per scoprire delle novità, per scoprire delle particolarità, per conoscere le nostre eccellenze e per avere anche degli itinerari di visitazione culturale della nostra regione. La cultura e le bellezze del Veneto a portata di click grazie al nuovo portale della regione, culturaveneto.it, uno strumento telematico innovativo che mette in rete e promuove tutte le risorse, i dati e i servizi disponibili in ambito culturale riguardanti il territorio. Se parliamo solo delle oltre 3.000 ville venete censite all'interno appunto di questo portale, potete pensare quei 70 milioni di turisti, ma anche i nostri veneti oggettivamente che sono nella gita fuori porta del sabato e domenica, possono entrare, accedere, capire la storia, i percorsi e quindi avere conoscenza. Questo è un elemento assolutamente imprescindibile, quindi cultura ma anche conoscenza, ma anche promozione appunto in un territorio che vive attraverso il litorale, l'entroterra, le città d'arte, i laghi e le montagne, appunto in ogni angolo ci si giri è una bellezza. Scorrendo dal nuovo portale si trova in rete un patrimonio di 270 musei, 12.000 eventi artistici annui, 51.258 manoscritti e oltre 72.000 manoscritti musicali. È un lavoro che è il frutto di più di 30 anni di attività che l'amministrazione regionale ha avviato, realizzato e portato avanti in una strettissima collaborazione con le istituzioni pubbliche e private del territorio. Quindi è il risultato di veramente un percorso corale di un sistema veneto della cultura. È prevista anche l'app, già in avanzata fase prototipale, con la stessa filosofia di integrazione delle risorse e dei servizi. Grazie per averci seguito con
l'avanzata fase prototipale che abbiamo sentito nel servizio. Vi ringraziamo per averci seguito e arrivederci.